La cittadinanza onoraria al commendatore Enrico Zoppas è un gesto per noi semplice, diretto, se vogliamo povero, ma proprio per questo significante. Per mezza giornata la cittadina di Scorzè si è fermata e piazza Aldo Moro davanti al municipio si è trasformata in teatro per rendere omaggio a Enrico Zoppas, patrono dell'azienda San Benedetto, alla quale l'intera comunità attraverso il comune ha conferito la cittadinanza onoraria. San Benedetto è Scorzè e Scorzè è San Benedetto, così come Scorzè è tutte le aziende che sono qui in questo territorio e che vogliono relazionarsi con noi. Un'azienda da oltre 40 anni sul territorio che nonostante la difficile e lunga crisi riesce a mantenere la rotta e tutti i suoi 1000 dipendenti provenienti oltre che da Scorzè, da molti altri comuni confinanti, una ricchezza per il territorio. Aziende come queste, aziende della famiglia Zoppas e quindi San Benedetto nella fattispecie, danno una dimostrazione ancora di un forte legame col territorio e del fatto che in questo territorio si porta valore, si porta ricchezza e si porta anche occupazione. Non sono mancate le sfide negli anni, anche i momenti di tensione con le varie amministrazioni succedutesi nel tempo, ma ogni volta la disponibilità al dialogo ha risolto le questioni. Un rapporto stretto lega l'azienda, il paese e i suoi dipendenti. Dobbiamo sempre dire bene di Zoppas dalla San Benedetto. Un uomo di poche parole, una persona concreta, Enrico Zoppas, è unica ricetta la sua che ha consentito all'azienda di continuare a prosperare. Quella di essere coerente con la nostra missione e quella di dare ascolto a quello che è la partecipazione di tutti noi della comunità, del territorio, dell'ambiente. E alla politica che dovrebbe intervenire sul mondo del lavoro e delle aziende chiede una cosa sola. Ma guardi, comprensione e concertazione.